ogni sorpresa, come voi sapete, necessita di un minimo di suspense. Taci. Sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove, che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta. Piove dalle nuvole sparse. Piove sulle tamerici salmastre ed arce, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria, secondo le fronde più rade, meno rade. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale, che il canto strano non impaura nel cielo cenerino. E il pino ha un suono, e il mirto un altro suono, e il ginepro altro ancora. Strumenti diversi sotto innumerevoli dita, immersi noi siamo nello spirito silvestre d'arbore vita vivente, il tuo mondo ebro. Le molle di pioggia, come una folla, e le tue piume auliscono come le chiare ginestre. O creatura terrestre che hai nome Ermione. Ascolta, l'accordo delle aeree cicale a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce più roco, che tira giù sale dall'umida ombra remota. Più sordo, più roco, si spegne. Trema, risorge, si spegne. Non sode la voce del mare, or sode su tutta la fronda dello scialle, l'argentea pioggia che monta, il groscio che varia, secondo la fronda più folta, meno folta. Ascolta, ascolta, ascolta. La fredda dell'aria è muta, ma la fredda del vino lontano, la rana canta dall'ombra più fonda, chissà. E il verde di Golude ci allaccia malleuri, ci intriga i ginocchi, chissà dove, chissà dove. E piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, Ermione. Thank you.